Il giorno del vostro matrimonio si avvicina e non ne puoi proprio più di vederla sfogliare brochure, riviste, cataloghi, siti web. Scarica il ticket gratuito per Sposi in Love, l'unica fiera sposi in Sicilia che vi permetterà di trovare i migliori fornitori per le vostre nozze da sogno. Ed il gioco è fatto! Rendi felice la donna che ami con un biglietto solo andata per un matrimonio impeccabile. Ah, cosa non si fa per amore!